mi sento come sorretta da un brivido continuo, parallelo alle vertebre e agli occhi, strabici di dolore, annegati nell'assurdità, nell'assurdo parlare, nel poco esserci, nell'eterno dubitare. Sono impianti caotici, ripetizioni di monotone dicerie e luoghi comuni. L'esserci persi sempre incantati nell'ombra fissa delle cose immobili, per poi riaprirsi e ritrovarsi attraversato dalla tempesta. Sono l'Himalaya e altri paesaggi poetici. Chiudo gli occhi e sento il mare sotto i piedi. Un mare che solo io vedo. Un mare che io solo sento. Oltre il brivido del colore, oltre il moto delle danze rovesciate. Sono l'Himalaya ed è questo vento freddo che viene lontano. È l'emozione immensa del viaggio, è l'essere sul picco del mondo, a pochi passi dai pianeti. Sono l'Himalaya e questo deserto di sabbia e colori. Sono le Americhe e risvegli sul mare. Sono una miriade di stelle e tutto il resto che ora non posso vedere ma che sento sulla pelle, che vivono i sogni e nel riflesso degli occhi. Sei del sole che ricevi, sei del sogno che decidi di seguire con tutto il tuo corpo di poesia. Sono le stelle da cui provieni a regalarti la capacità di trasformare la visione della realtà, a trasformare i meccanismi che incastrano le tue energie in un contenitore in cui non possono stare. Il tempo a disposizione è solo un'illusione di movimento, di vento. Il tuo sentire si fa spazio tra le lacrime incastrate per terra mentre rincorrevi l'amore. L'amore non può avere limiti e nemmeno confini. Lo puoi direzionare, ma non contenere. L'amore si espande come la genesi di tutte le cose. L'amore si evolve in una rete intrecciata di corpi. L'amore è tutto quello che abbiamo per sopravvivere al silenzio del vuoto da cui proveniamo. Dalla placenta buia, isterica, a volte. Quello che ci resta sono le dita intrecciate, le parole buone, le parole pure, il gioco del sorriso, l'innocenza di essere vivi e danzare senza che esista domani.